Eccoci qua per le mie ragazze e i miei ragazzi del segno del Cancro o ascendente Cancro, o solo per i più esperti anche Luna e Venere in Cancro. Andiamo a vedere cosa ti sta per accadere. Quello che ti sta per accadere, come vi insegno sempre, gli eventi che accadono sono enti, entità, spiriti, dei che sono portatori di un certo messaggio. La tua anima attraverso la vita con gli eventi vuole comunicarti qualcosa attraverso quello che ti sta per accadere. Andiamo a vedere qual è questo messaggio che attraverso questo evento ti accade. L'evento può essere anche una fase della tua vita che stai vedendo in questo momento o un evento eclatante che accade. Andiamo a vedere qual è poi il dono che ne consegue se ti allei con questo evento che accade. È un video sempre valido dal momento in cui lo guardi. Allora, chiedo al mio amante mistico di realizzare questa creazione per te, affinché tu abbia gioia, consapevolezza, bellezza e visione. Sabbe Satta Sukhi Hontu. Cancro. Cosa ti sta per accadere? L'evento, cosa ti sta per accadere? Wow, una gioia incontenibile. Vedo il 10 di coppe è la gioia. Cosa ti sta per accadere? Una gioia spropositata, condivisione, una gioia in famiglia, una condivisione con la famiglia d'anima, con le persone che hai scelto quali allineate al tuo sentire. È un evento bellissimo che porta gioia e condivisione. Quindi lo spirito che arriva con questo evento è uno spirito di piena condivisione, di gioia, di bellezza, che porta tanto amore. Wow, ok. Cosa ti chiede la richiesta della vita, la prova in questo evento? Non litigare. Allora, 5 di bastoni. Allora, io vedo che c'è una gioia condivisa che arriva come evento. Può nascere una certa tensione tra te e uno dei membri di questa famiglia, o di questa gioia, o con i membri della famiglia, ma famiglia d'anima possono essere degli amici che consideri famiglia o famiglia proprio. Cosa ti dice l'evento? Il 5 di bastoni può essere che le tue idee sono in scontro con qualcuno all'interno di questa famiglia d'anima, no? Il 5 di bastoni ti dice, guarda che se sorge qualcosa con un'altra persona di tensione, perché non riuscite a venirvi incontro su certe posizioni, o può essere anche della gelosia, va bene? Allora tu non devi, lo spirito di questo evento dice, non devi guardare l'altro come il tuo nemico. Come vi ho insegnato nel podcast La guerra è sacra, ma tu hai sbagliato nemico? E vi consiglio di guardare quel podcast per chi sta facendo le pratiche dei 21 giorni, ma anche per chi non la sta facendo, perché fa fare un cliccone in questo evento, quel podcast. L'altra persona è un rimando di zone d'ombre che tu non vedi. Quindi nella misura in cui noi non riusciamo a vedere alcune cose di noi all'interno, la tua anima te le fa vedere all'esterno con degli eventi che succedono che creano attrito. Allora, cosa ti provoca il fatto che una persona non la pensi come te, nonostante questa persona sia all'interno di una famiglia d'anima o di un contesto che ti fa stare bene? Cosa ti provoca? Qual è l'emozione che ti provoca una tensione riguardante una mancanza di condivisione su certi aspetti? Cioè non sono d'accordo con te, oppure la penso diversamente da te. Cosa ti provoca quella cosa? Ecco, alleati solo all'emozione, perché grazie all'alleanza con l'emozione tu integri un certo potere, perché possono accadere delle dissonanze, la penso in modo diverso, c'è gelosia o c'è competizione tra te e il membro di questa famiglia d'anima, un po' di competizione. Allora, lo spirito dell'evento ti sta dicendo, se tu mi affronti questa sfida in modo esemplare, cioè vedi nell'altra persona uno strumento del divino che ti porta a testare no, è più che altro
mettere in luce degli aspetti che sono in ombra grazie a un confronto acceso, allora questa felicità sarà veramente piena, autentica. Cioè, se arriva uno spirito di un evento bellissimo, no? E tu magari sei in disaccordo con qualcuno e non vuoi creare, diciamo, rovinare questa armonia, allora ti tieni delle cose dentro, non va bene. Perché grazie al fatto che qua c'è una famiglia d'anima, delle persone che ti vogliono veramente bene o ti amano, allora tu puoi confrontarti perché sei sorretta dallo spirito dell'amore. Capito? Vediamo qual è il dono che ne consegue. Guarda, radicamento, regina di denari, qual è il dono? Ti sentirai più viva nel corpo, nella pelle, nella materia, stabilità di natura economica, familiare, maggiore stabilità. Cioè, può esserci un piccolo scontro che radica ancora di più questo amore, questa felicità. La regina di denari è colei che sa amministrare perfettamente le sue risorse, è in perfetta connessione col suo denaro, le sue risorse fisiche, le sue risorse familiari, è colei che si cura di se stessa, colei che sa nutrire, nutrirsi, colei che è radicata. O radicato, anche se sei uomo. E se sei uomo, la regina di denari come dono, se sei uomo, ripeto, la regina di denari come dono è la capacità, qual è il dono? È la capacità di saperti nutrire la parte materna di te, la tua madre interiore e il saper nutrire la tua bambina interiore, dicendo alla tua bambina interiore tutto è possibile. Ok? Andiamo a chiarirci 10 di coppe, l'evento, paggio di bastoni, vedo delle comunicazioni che portano tanta gioia, entusiasmo, rivelazioni belle, positive, ci sono comunicazioni che portano tanta gioia in una famiglia o sentirti appagata dentro con la famiglia d'anima o con, per chi sta facendo le masterclass con me, avere delle rivelazioni dalla famiglia a cui vi ho iniziate, tutte, alla famiglia del drago arcobaleno fiammeggiante, no? Quindi ricevere intuizioni creative, quindi qual è il senso rispetto a un'idea che volete fare sul vostro lavoro, le cose creative che volete fare? Qual è il senso di questo messaggio? Mi devo confrontare con un po' di competizione esterna, però io so, perché sono legata alla grande conoscenza dello spirito dell'iniziazione, che realizzerò tutti i miei obiettivi. Quindi un po' di competizione ti porta a realizzare i tuoi obiettivi. 5 di bastoni, 3 di bastoni, guarda, allora una piccola competizione o un piccolo disallineamento, la penso diversamente da te, eccetera, porta quel 3 di bastoni ad avere a fare progetti per il futuro. Ci si accorda, grazie al fatto che io la vedo diversamente da te, tu la vedi diversamente da me, mi confronto su questo aspetto, testo le mie armi spirituali, mi sento più forte e questo mi dà la possibilità di guardare al futuro con entusiasmo, perché ho capito il mio valore. Non è necessario che entro in competizione con qualcuno, perché io sono unico e ripetibile come l'altro unico e ripetibile. Il sentirmi sostenuta o sostenuto da una grande famiglia mi dà la possibilità di realizzare i miei obiettivi con serenità, con calma. Regina di denari, 5 di coppe, bisogna allearsi con la dea della tristezza o della malinconia. Questa è la dea che ti porta a realizzare questa stabilità pratica. Fondamentalmente la lettura mi sta parlando di un evento che ti porta a una maturazione emotiva, perché questo evento ti accende una scintilla nel cuore, ci sarà un momento di connessione, di felicità, di calore emotivo. Questa gioia nel 10 di coppe ha il sapore dell'inizio, ci insegna il paggio di bastoni, dell'entusiasmo che ritorna in famiglia, qualcosa che accende il desiderio. Allora, l'unica cosa in base alle carte che sono uscite, ti dico che questa felicità non è da idealizzare o proteggere con paura, è un invito a vivere con curiosità, non attaccamento. Perché questo 5 di bastoni porterà delle tensioni o piccoli conflitti o attriti non per distruggere questa gioia, ma per farla crescere ancora di più e radicarla, no?
La vita ti chiede di non ritirarti alla prima difficoltà, di non chiuderti nel guscio quando qualcosa non fila liscio, perché qua la richiesta è sostieni la visione anche quando non è ancora perfetta. Non scappare dal confronto, non perdere di vista l'orizzonte. E il dono è stupendo perché la regina di denari ti insegna a non prenderti, a prenderti cura di te con concretezza, con presenza, con amore incarnato. E il 5 di coppe dice che questa cura nasce solo quando smetti di restare aggrappata a ciò che è stato perso. Il dono è la capacità di trasformare il dolore in nutrimento, di smettere di identificarti con la mancanza e iniziare a costruire da ciò che resta. Queste due coppe sono piene, no? Come lo fai? Alleandoti con la dolce tristezza, dolce malinconia rispetto a qualcosa che accade con questa felicità qui, proprio perché vogliono che tu ti radichi per avere risultati concreti nella tua vita. Rituale erotico della Kundalini, per queste due emozioni qui. Ok? Quindi qua la vera sicurezza non nasce, mi dice la stessa, evitando il dolore. Nasce quando impari a nutrirti anche di ciò che è stato perduto. Cioè, è stato perduto può essere magari una certa... Allora, arriva una grande gioia, una grande felicità, un momento di attrito. Non focalizzare l'attenzione su ciò che viene perso, che è quella gioia idilliaca, ma tu facendoti, confrontandoti con delle emozioni, ci può essere un disguido o qualcosa, tu ti radichi ancora di più e quella felicità diventa ancora più piena. Questo è il senso. Ok. Può essere una discussione in famiglia, qualcosa che però con delle persone che ti amano esce qua, capito? Mettiamoci gli oracoli. Cosa ci dicono gli oracoli? Celebra l'abbondanza, stai per entrare in un periodo fortunato, tutto brillerà di nuova luce. È una carta di grande gioia del 10 di coppia. Semplicità, la via più semplice è quella più sicura. La via più semplice è la regina di denari. Se c'è un piccolo disguido in questa grande felicità, non pensare, ah, che cosa devo pensare adesso? No, no, semplice, pratico, semplice, non succede niente. Cioè, è un confronto qua che arriva. È un confronto volto a radicare ancora di più questa felicità. Magari può essere una discussione con una persona più un po' più giovane, capito? Che però fa parte della famiglia, di quello che un amico più giovane, che ti rimanda a vecchie emozioni che devono essere rieducate alla gioia. Ok. Un'altra. Apri il cuore al cambiamento, il terreno è fertile, servono solo tempo e pazienza per creare nuovi frutti. Una nuova armonia si crea qui, all'interno di una condizione familiare o di quello che tu reputi famiglia. Una nuova armonia, il tuo cuore si apre a questo cambiamento meraviglioso. È maturità emotiva questa, per te. Cos'altro ci dicono queste? I guardiani delle porte è una carta molto bella perché mi parla di qualcosa che è in gestazione. È una grande felicità come spirito della felicità che entra in essere per te, che va a essere poi un po' aggiustato con delle frizioni, no? Quindi il grande cambiamento è in essere, è in atto, e ciò che è prerogativa di questo cambiamento è il tuo prenderti cura di ciò che ti nutre, anche delle emozioni più sotterranee. Qua dietro è come se ci fosse l'officina alchemica di questo grande cambiamento qui. Servono solo tempo e pazienza per creare nuovi frutti. Quindi arriva una nuova felicità, c'è un po' di attrito che va non a testare la felicità, ma a radicare il terreno ancora di più a quest'unione bellissima, di felicità, di familiare, eccetera. Ok? Vediamo il consiglio qual è. Magari con dei figli, non lo so, dei figli più piccoli. Nessun dibattito. Non devi fare nulla per essere più degno. Sei prezioso, indipendentemente dalle tue circostanze. Lo sei sempre stato e lo sarai sempre, non c'è niente da discutere. E qua mi fanno vedere una discussione, no?
C'è un po' quello che ti ho detto prima, la guerra è sacra, ma tu hai sbagliato nemico. Nella misura in cui ti confronti con qualcuno esternamente, che sia un figlio, che sia una madre, che sia una persona di interesse, no? Non devi imporre la tua volontà per essere amata o amato, per definire chi sei. Sei preziosa indipendentemente da quello che mostri, perché è la tua essenza che parla. Quindi non aver paura di discutere, anche se la carta dice nessun dibattito, non devi discutere per farti valere. In questo caso mi sta dicendo che la discussione, qualsiasi cosa può sorgere da questa grande felicità, serve a radicarti ancora di più, nel prenderti cura di te. Cosa vuol dire prenderti cura di te? Lo ribadiamo, assisti alle emozioni che sgorgano da un certo confronto e basta. Perché ricordiamo, l'abbondanza celebra l'abbondanza. Va bene? Allora, ragazzi miei ragazzi, io concludo qui e ti faccio un grandissimo in bocca al lupo. Noi ci vediamo alla prossima e come sempre che tutti gli dei ti benedicano. Mua!